E arrivano, arrivano! Bello a tutti ragazzi, io sono la PAMI! Ma mi stai ricopiando per caso, mi stai no? Perché quando mi ri... Non ti permette mai più! Mai più! Ok? MAI PIU! Ma chi sei? Io sono la PAMI, anche io sono. I ragazzi della terza età sono ancora peggio! Pagno in giro a bere! Uhhh... FUCK THE SHIT I'M VOUP FUCK THE SHIT I'M VOUP Come fai a sapere tu queste cose, hai preso acidi che fanno paura? Ma non mi rompere i coglioni, stronzone! ma ... madonna il car... un po' nervosa un po' nervosa come un acido che più non si può minchia Borgo che sfiga che sfiga ma poi mi hai scopato il gran cavaliere hai sopato pensavo avessi ma deficiente brinzcole intanto lo devo fare almeno con una persona reale non col gran cavaliere magari tu di notte ti sogni il gran cavaliere che non si sa bene se mi devo sognare mi devo sognare infatti ti sogni sempre me e fate di sogni sempre me ehi tu si si sto parlando con se proprio tu stai guardando la live e non ti sei ancora iscritto al canale iscriviti iscriviti al canale mi raccomando al canale youtube lascia un bel like